Osserva attentamente Spengiamola in fondo Bene Fermati un minuto a valutare il tuo successo Una volta ti raccontai che un marinaio mi aveva descritto il momento in cui si annega Dice che era come andare a casa Ti ho mentito Mi disse che era un'agonia Alfred Borden Quest'oggi nel nome del re dell'alta corte d'Inghilterra Conoscerete la vostra fine Ma nessuno interessa l'uomo nella botola Cater Cater Avete qualcosa da dire? Abre cadabra Abre cadabra Un fratello Un gemello Tu sei Fallon Lo sei sempre stato No Eravamo entrambi Fallon Ed eravamo entrambi Borden Tu eri Eri quello che entrava nella porta O quello che ne veniva fuori Facevamo attorno Il trucco era invertire le parti Cater Cater lo sapeva Cater lo sapeva Ma io gli dicevo che era troppo semplice Troppo facile No Semplice forse Ma non facile Non c'è niente di facile In due uomini che si dividono una vita Aaaaa Ma non c'è niente di facile Ma non c'è niente di facile Eri